Siamo qui Sa prova? Sa Bene Bene, bene Niente, è solo una prova È solo una prova Sto provando Va bene Funziona tutto A presto Ci sarà Una nuova live Stavo, siccome ho comprato il computer nuovo Come avevo detto Un bel Mac Mi sono preso Un iMac che mi è costato pure un bel po' Ma il lavoro Inizio Ho dovuto per forza comprarlo Niente, un saluto a tutti voi Ci vediamo presto Funziona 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 Funziona